E' successo che un paio di giorni fa mi sono dato una botta d'acqua. Ho cominciato a sanguinare. Dobbiamo capire meglio cosa sta succedendo. Tito, non è che devi un po' troppe cane? Papà, se tutti ammali voglio stare in ospedale con te. Ma vedi che non devi esagerare con le canne? Ci vuole un donatore. Come fanno a prenderlo? Con un ago. Oh, mio Dio. Amore, com'è andata? Come dove andare? È un prelievo? Andiamo? Oh, sta a fare la coatta. Te ha somigliantissima a uno che fa cinema. Non pensavo di essere così popolare. No, ma infatti io non ti conoscevo. Ah, ecco. Questo film non lo vuole nessuno. Perché tu vuoi fare solo come cazzo ti pare a te. La commedia va bene, però non deve fare ridere. Ma che cazzo di commedia è se non fa ridere? E' per la cosa della tua malattia. Ci sono rimasto malissimo. Lo vedo come non ti dai pace. Se io muoio, a lei che cosa cambia? Niente. Se muori sei uno stronzo. Stai tranquillo. C'ho paura. Ma io col cazzo che muoio. I've got all my life to live. I've got all my love to give. I will survive. I will survive.